5, 4, 3, 2, 1, vai, 60 a sinistra, 2 gira, 40, tornante destro, chiude, 40, tornante sinistro, per tornante destro, tornante destro e tornante sinistro secco, secco il tornante sinistro e destra 4, due tempi vai, due tempi vai, accenno sinistro, in tornante destro, in tornante destro, 50, a rail sinistra, 2 lunga gira, 2 lunga gira, 80, stacca in accenno sinistro per tornante destro, accenno sinistro per tornante destro, 50, tornante sinistro, per destra 4, e sinistra 4 in tornante destro, 40, tornante sinistro, 40, tornante sinistro, chiude poco, accenno sinistro, in tornante destro, veloce, 40, sinistra 2 lunga gira, 2 lunga gira, 50, tornante, tornante destro, per sinistra 3 più lunga, 3 più lunga, per destra 2 sporca, 2 sporca la destra, 50, tornante sinistro, e accenno destro, 80, tornante destro, 100, sinistra 3 più più, subito sinistra 2 gira, ripeto sinistra 3 più più, subito sinistra 2 gira, e sinistra piena, per destra 4 lunga lunga, chiude poco, lunga lunga, chiude poco, 40, destra 3 più lunga e lunga, stop tornante sinistro, stop tornante sinistro, 40, destra 3 più più, 50, tornante destro, gira, e sinistra 3, e accenno sinistro, in destra 4, e sinistra 4, 400 metri, in fondo, in fondo, occhio, chicane, stai a sinistra per ingresso, chicane, stai a sinistra, 60, destra 3 lunga gira, destra 3 lunga gira, in sinistra 4 vai, ripeto sinistra 4 vai, e sinistra 4 continua, diventa 3 meno, 3 meno diventa, in destra 2, e sinistra 2 lunga lunga, sconnessa, molta attenzione, destra 2 gira apre, 2 gira apre a destra, 80 metri, stop, sacrifica, dosso dritto in, albivio ritarda, destra 90 chiude molto, destra 90 chiude molto, 70, sinistra 4, e ritarda su dosso, destra 3 più, 40, destra 3 più, 50, tornante sinistro, no, no il tornante sinistro, 80, cieca, sinistra 4 taglia poco, taglia poco cieca, e destra 4, 80, e molta attenzione, ritarda, sinistra 2, sinistra 2 ritarda, in destra 2 taglia, e accenno sinistro, sudosso, un chilometro, fine. Wow, finito, 4 e 36, no, per niente.